Diritto di scelta e responsabilità civile. A fine settembre l'80% degli italiani sarà vaccinato. Truffata l'INPS per 300.000 euro, indagate 8 persone con l'accusa di associazione a delinquere finalizzata alla truffa. Operazione antidroga a Sommatino, smantellata piazza di spaccio a Catania, 25 le persone arrestate. Progetto Teatro Estate, obiettivo creare un cartellone di spettacoli all'aperto ad Agrigento. Il presidente di Assoturismo Vittorio Messina chiede l'abolizione della tassa di soggiorno. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione, la vaccinazione contro il Covid-19. In apertura parliamo della divergenza che c'è tra il diritto di scelta e la responsabilità sociale. Il servizio di apertura è di Eugenio Cairone. Sulle vaccinazioni si vogliono cambiare le carte in tavola. Lo abbiamo ripetuto più volte nelle scorse settimane quando per primo il ministro Speranza parlava di utilizzare AstraZeneca per i giovani. Speranza non è un esperto e dovrebbe servirsi di chi ne sa sicuramente di più. Purtroppo, mentre prendono il via altri Open Day per i giovani, spunta il caso di una ragazza vaccinata con AstraZeneca colpita da trombosi. E così si torna a raccomandare il vaccino AstraZeneca solo agli over 60. Insomma, prevale come sempre la confusione e torna la paura. La tutela dei cittadini che vogliono vaccinarsi senza rischi deve essere assicurata e lo devono fare gli esperti e non certo la politica. E gli esperti in massima parte dicono di usare AstraZeneca appunto solo per gli over 60. C'è una lettera di un gruppo di medici di Genova in cui si legge: senza una voce scientifica unica, la vaccinazione con AstraZeneca è diventata una scelta politica che rischia di creare panico. Intanto, sempre a Genova, a lavorare sul caso sospetto della giovane è la Procura della Repubblica. L'auspicio è che a questo punto anche altre procure della Repubblica intervengano sulla vaccinazione volontaria con AstraZeneca. Bisognerebbe capire, insomma, il perché di tanta insistenza. A fine settembre sarà vaccinato l'80% degli italiani. È arrivato il momento di cominciare a pensare al superamento della gestione emergenziale della pandemia, passando dai grandi hub a un maggiore coinvolgimento di medici di base, pediatri e farmacie, anche in vista della possibilità di dover procedere a una terza dose per far fronte alle varianti del Covid. Lello Cazzesa. Entro il 30 settembre l'80% della popolazione sarà vaccinata, lo dichiara il generale Figliuolo ad una audizione alla Camera dei Deputati in occasione del decreto sostegni. Pensiamo che sia arrivato il momento di passare al superamento della gestione commissariale legata alla pandemia, cercando fin da subito un intervento di maggiore penetrazione verso la popolazione non intercettata attraverso i medici di base, i pediatri, le farmacie e quant'altro possa contribuire a raggiungere la popolazione. È anche probabile che sarà necessaria una terza dose, ma sarà l'Istituto Superiore di Sanità a dettare le linee generali del possibile intervento e probabilmente ad una distanza di almeno un anno. Più di 13 milioni di italiani risultano vaccinati, quasi un italiano su 4, con oltre 22 milioni di dosi in arrivo a giugno e la soglia delle somministrazioni stabile sopra le 500.000 al giorno, un risultato importantissimo raggiunto grazie ad un lavoro di squadra e organizzazione con le regioni ed il governo. Entro fine settembre, dice il generale, avremmo vaccinato l'80% della popolazione, vale a dire 55 milioni circa di italiani, compresi quelli nella fascia tra i 12 e i 15 anni. Bisognerà proseguire sulla collaborazione con le regioni, continuare con procedure flessibili per le prenotazioni ad agosto e mantenere il target delle 500.000 al giorno e privilegiare soprattutto le somministrazioni agli over 60 e ai fragili. Figliuolo indica nei prossimi mesi un progressivo assorbimento della struttura
struttura commissariale nella protezione civile verso una restituzione ai territori di regione e città per la gestione di tutti gli aspetti sanitari, coinvolgendo in primo luogo, come detto, pediatri, medici di base e farmacie. Sarà il governo a decidere entro il 31 luglio quando dovrà stabilire se continuare un nuovo stato di emergenza attraverso un regolare passaggio parlamentare. Falsi braccianti agricoli a Canicattì, 8 indagati per associazione a delinquere finalizzata alla truffa. Al centro dell'inchiesta contratti di lavoro fittizi di braccianti agricoli, false fatture per operazioni ritenute inesistenti con lo scopo di eludere e truffare l'INPS per un importo che ammonterebbe a circa 300.000 euro. La Procura di Agrigento ha iscritto nel registro degli indagati 8 persone con l'accusa di associazione a delinquere finalizzata alla truffa. La vicenda scaturisce da un'ispezione dei carabinieri del Comando Provinciale di Agrigento insieme ai colleghi del gruppo Tutela Lavoro di Palermo e degli ispettori dell'INPS. Le attenzioni investigative si sono concentrate su una società collegata ad una cooperativa ritenuta fittizia che avrebbe falsamente dichiarato assunzioni di braccianti agricoli impiegati in alcuni terreni di Canicattì riconducibili ad una donna di 25 anni. A capo dell'organizzazione ci sarebbe stato un 55enne agrigentino che formalmente non compare in alcuna ditta né cooperativa. E a Sommatino, in provincia di Caltanissette, i carabinieri hanno arrestato 4 persone disarticolando un'associazione a delinquere finalizzata allo spaccio di sostanze stupefacenti. Il nostro direttore Arturo Cantella. Si chiama Mola l'operazione convenzionalmente denominata come la stessa zona del centro storico di Sommatino, portata avanti questa notte dalle prime ore delle luci dai carabinieri della compagnia di Caltanissette insieme a delle unità cinofile di Palermo e Villa Grazia, militari dello squadrone cacciatori di Sicilia e dal 14° nucleo elicotteri di Palermo, al fine di eseguire un'ordinanza di custodia cautelare in carcere nei confronti di 4 soggetti, 3 di nazionalità italiana e 1 di nazionalità egiziana, emessa dal GIP del Tribunale di Caltanissetta. L'operazione Mola trae origine da un'ampia attività investigativa condotta dalla sezione operativa del nucleo radiomobile Carabinieri, coordinata dalla Procura della Repubblica presso il Tribunale di Caltanissetta, che ha consentito di disarticolare un'associazione finalizzata allo spaccio di sostanze stupefacenti nel comune di Sommatino, in provincia di Caltanissetta. Le attività hanno avuto inizio a febbraio del 2019, dimostrando l'esistenza di un sodalizio criminale dedito al traffico di sostanze stupefacenti come cocaina, marijuana e hashish da parte dei componenti della famiglia Chiarelli. In particolare le attenzioni degli investigatori si sono concentrate nella figura di Salvatore Chiarelli, 54 anni, pregiudicato di Sommatino per la commissione dei reati inerenti alle sostanze stupefacenti contro la persona e il patrimonio anche a carattere associativo. Lo stesso coordinava le attività illecite degli altri componenti del gruppo criminale, fornendo loro indicazioni sui comportamenti da tenere al fine di eludere i controlli della polizia, mettendo così a disposizione degli stessi la propria rete di conoscenza tra soggetti gravitanti nell'ambito del narcotraffico, la propria abitazione di campagna per occultare lo stupefacente. La droga, quindi approvvigionata principalmente da un canale operante su Caltanissetta, veniva immesso nel mercato clandestino di Sommatino attraverso la gestione al dettaglio di altri sodali destinatari della misura, come Fabio Chiarelli, 29 anni, figlio di Salvatore, con pregiudizi di polizia giudiziaria anche per violazione a norme sugli stupefacenti e precedenti penali. Nicola Chiarelli, 26 anni, figlio di Salvatore, con pregiudizi di polizia giudiziaria per la commissione di delitti contro il patrimonio della persona afferenti le sostanze stupefacenti. Quindi il terzo, Said Chaban Tamaraz, 22 anni, un cittadino egiziano, con pregiudizi di polizia giudiziaria per i delitti contro il patrimonio e le sostanze stupefacenti. Nel corso delle indagini condotte dai carabinieri dell'Arma venivano tratti in arresto nel mese di aprile del 2019 per detenzione a fine di spaccio Fabio Chiarelli e Nicola Chiarelli, trovati rispettivamente in possesso di 200 grammi e 100 grammi di sostanza stupefacente del tipo hashish.
E parliamo adesso di un'altra piazza di spaccio nello storico rione San Cristoforo di Catania che fatturava 10.000 euro al giorno. È stata sgominata da un blitz dei carabinieri del comando provinciale che hanno arrestato 25 persone. Vediamo. Nella notte, su delega della Procura distrettuale etnea, i carabinieri della compagnia di Catania Piazza Dante hanno dato esecuzione ad un'ordinanza di misura cautelare nei confronti di 25 soggetti, indagati per il reato di associazione e traffico di sostanze stupefacenti. L'indagine, condotta da giugno ad ottobre del 2020, ha consentito di disarticolare un sodalizio criminale che aveva trasformato un agglomerato di immobili in via Piombai nel quartiere San Cristoforo in un vero e proprio fortino della droga, dove centinaia di acquirenti si recavano quotidianamente per poter acquistare cocaina e crack. Il monitoraggio della piazza ha consentito di delineare la struttura e l'organizzazione del sodalizio criminale, nonché di far emergere il pieno coinvolgimento nell'attività illecita di 3 donne, che all'occorrenza si sostituivano agli uomini anche nell'attività di spaccio, spesso con i bambini in braccio. Il capopiazza invece è stato ripreso sia nel dare ordine ai sodali che nel rimproverare fino alle percosse le vedette più distratte. Alcune di loro inoltre erano costrette a subire delle vere e proprie umiliazioni, tipo quella di doversi buttare nella spazzatura lì presente, per essere poi ripresi, ed i video venivano postati dallo stesso capopiazza sui social network. La segreteria provinciale della CGIL, coordinata da Alfonso Buscemi, devolverà in beneficenza a strutture impegnate nella lotta alla mafia e alla criminalità organizzata il risarcimento che il Tribunale riconoscerà alla CGIL in quanto parte civile tramite l'avvocato Floriana Salamone al processo antimafia Ailicon e assedio che ha interessato Licata e che si è appena concluso con 8 condanne e 3 assoluzioni. Alfonso Buscemi commenta: non ci può essere nessun sviluppo del territorio con la criminalità organizzata e le mafie che esercitano il loro potere attraverso il controllo sociale ed economico. Da qui la nostra decisione di aiutare quanti si impegnano in questo versante. Attraverso una sua nota stampa, l'avvocato Michele Cimino, empedocrino di origini, da tanti noto anche come ex parlamentare e più volte assessore della regione siciliana nelle precedenti legislature, ci fa pervenire una riflessione inerenti tematiche legali. L'avvocato Michele Cimino attualmente opera nella capitale palermitana con altri colleghi, ottenendo brillanti successi nelle sue attività forense. Uno tra i tanti, quello relativo al parlamentare regionale Pippo Gianni, con la sentenza 866-2020 del Consiglio di Giustizia Amministrativa per la regione siciliana, dove allo stesso parlamentare gli fu restituito il seggio ingiustamente strappatogli che per volontà popolare aveva ottenuto per rappresentare la Sicilia. Per l'avvocato Michele Cimino i principi generali del diritto amministrativo sono stati sempre incentrati al buon andamento, all'imparzialità, all'economicità, alla trasparenza. Con la sentenza del Consiglio di Stato 7-2021 adunanza plenaria è stata riconosciuta la responsabilità per il legittimo o mancato esercizio dell'attività amministrativa con la responsabilità extracontrattuale e dunque riconducibile alla situazione dell'articolo 2043 del Codice Civile. L'illuminata sentenza dell'adunanza plenaria di Palazzo Spada ha inserito il principio fondamentale per la nuova pubblica amministrazione, cioè quello dell'efficienza. Infatti i ritardi della burocrazia che vedrebbero la pubblica amministrazione soccombere determinerebbe la rivalsa del cittadino ed essere risarcito sia per il danno emergente che per il mancato guadagno, lucro cessante, con la contestuale perdita di chance. Per un paese che ha bisogno di correre per accelerare la risposta alla crisi economica dovuta alla pandemia, in riflessione merita il monito del Consiglio di Stato, pretendendo, oltre al buon andamento e imparzialità, principi sanciti costituzionalmente come quello dell'efficienza dell'azione amministrativa, conclude l'avvocato Michele Cimino.
Messo all'asta l'hotel Villa Sicania di Siculiano, ormai da anni adibito a centro d'accoglienza per migranti. Si tratta, viene spiegato sul sito www.astegiudiziarie.it, dove si possono trovare ordinanza, avviso, perizie e foto, di un complesso alberghiero con piscina, gazebo destinato a sala banchetti con annessi servizi, un'area destinata a parcheggio e un'area attrezzata a verde. L'offerta minima è di 1 milione di euro. Dopo tanti incontri, promesse politiche e clamore mediatico, la legge che istituisce le zone franche montane in Sicilia non è stata ancora approvata. Le popolazioni delle terre alte di Sicilia, che attendono questa norma politica ed economica per scongiurare un futuro di abbandono dei luoghi in cui sono nate, riunite nell'associazione Zone Franche Montane, continuano a chiedere il riconoscimento del proprio diritto di residenza. C'è il servizio. Non rivendichiamo alcun privilegio né favore. Con questo strumento di politica economica rivendichiamo solo diritti. Dopo tanti incontri, promesse politiche, clamore mediatico, la legge che istituisce le zone franche montane in Sicilia non è stata ancora approvata, nonostante un faticoso cammino di più di 2300 giorni. Le popolazioni delle terre alte di Sicilia, che attendono questa norma politica ed economica per scongiurare un futuro di abbandono dei luoghi in cui sono nate, riunite nell'associazione Zone Franche Montane, continuano infatti a chiedere il riconoscimento del proprio diritto di residenza. Nei giorni scorsi i comitati operativi dei sindaci e delle associazioni hanno firmato una richiesta di audizione congiunta al presidente della regione siciliana, Nello Musumeci, e al presidente dell'Assemblea regionale siciliana, Gianfranco Miccichè, e il prossimo sabato, 12 giugno, alle ore 9:30, ci sarà un incontro dei comuni degli Iblei in piazza Roma Buccheri, in provincia di Siracusa, con sindaci, amministratori, consiglieri comunali, CNA, imprenditori e cittadini e il sindaco di Buccheri, Alessandro Cagliazzo. Una richiesta di incontro urgente per pianificare un'azione comune, politica e istituzionale per la definizione del percorso che interessa i due rami del Parlamento italiano. Dopo l'approvazione dell'ordine del giorno nel corso della 264esima seduta all'ARS, con parere favorevole del governo, non risulta infatti sia stato fatto nulla di dirimente per accelerare l'iter legislativo a Roma. In rappresentanza dei sindaci, ovviamente, Vincenzo Laponsina, presidente dell'associazione Zone Franche Montane Sicilia: non ci sono reali impedimenti per applicare la fiscalità di sviluppo alle terre alte di Sicilia ed è irresponsabile continuare a procrastinare ed essere indifferenti ad un processo che porterà reale benessere a tutti i siciliani, fanno sapere dall'associazione. Non possiamo più aspettare il commento del coordinatore Laponsina. Abbiamo aspettato per fin troppo tempo. Ogni giorno che passa assistiamo alla chiusura di attività commerciali e quelle che resistono hanno difficoltà ad andare avanti. La fiscalità di sviluppo è una misura sostanziale ma anche psicologica nell'immediato, che mira a dare fiducia agli operatori economici, nonché fiscale e previdenziale. Dobbiamo dare un aiuto a tutte quelle comunità che si stanno spopolando all'interno della Sicilia affinché possano avere un sostegno, soprattutto in un momento difficile che stiamo attraversando dopo questa pandemia. Quindi ancora di più dobbiamo far sentire le nostre comunità, la voce delle nostre comunità per un rilancio dei nostri territori. La fiscalità di sviluppo avrebbe come effetto favorevole quello di stimolare l'incremento della natalità e il ripopolamento delle aree interne. Ricordiamo a tutti che il cittadino è la prima sentinella del territorio. Adesso un servizio dedicato alla biblioteca comunale Franco La Rocca di Agrigento, che continua ad arricchire la sua collezione. Eugenio Cairone. Si deve a Settimio Biondi, l'ex assessore comunale, il trasferimento dell'archivio storico di Agrigento presso la biblioteca Franco La Rocca. Una scelta che a suo tempo salvò dall'abbandono preziosi documenti sulla storia di Agrigento. Al primo piano della biblioteca La Rocca si trova, tra gli altri documenti, il decreto firmato da Benito Mussolini e sottoscritto dal re, con il quale veniva cambiato il nome di Girgenti nell'attuale Agrigento.
Questo è il famoso libro verde custodito in una cassaforte. Ci vuole spiegare allora cos'è? Benissimo, è una raccolta di usi, costumi e consuetudini e tradizioni ovviamente della città di Agrigento. È scritto, come potete vedere, in lingua un po' volgare e latino, è misto. Diciamo, non è tutta un'unica lingua, come potete vedere è una raccolta preziosissima che fa conoscere la storia medievale di Agrigento, la storia ai tempi del Medioevo di Agrigento, dal 1300 al 1600. Quindi la città racchiusa tutta in questo libro? Racchiusa tutto qui, perché sappiamo che in quel periodo non esistevano le leggi scritte, per cui le leggi erano le consuetudini, erano leggi orali appunto, e ci fu qualcuno che le ha trascritte, e grazie a questo libro possiamo conoscere della nostra storia. Il sindaco di Agrigento Franco Miccichè, l'assessore alla cultura e allo sport Costantino Ciulla, il presidente della Commissione Cultura e Spettacolo Carmelo Cantone e i consiglieri Mario Fontana, Gerlando Piparo, Alessandro Sollano hanno organizzato un incontro per verificare insieme tra amministrazione e operatori culturali la possibilità di proporre una rassegna teatrale per l'estate 2021. Il progetto, intitolato Teatro Estate, ha incontrato i favori di tutti i presenti, che sono tornati a riunirsi ieri con la volontà di poter costruire insieme un programma estivo, un cartellone con una serie di eventi teatrali rappresentati dal 15 luglio al 15 settembre nelle piazze dei borghi e nel centro storico di Agrigento. La proposta è stata ben accolta dal sindaco Miccichè, che avrà il compito di trovare i pochi fondi necessari alla realizzazione di questa rassegna. Dopo una lunga stasi dovuta alla pandemia, il risveglio del paese della ceramica inizia con una biennale d'arte contemporanea, nazionale ed internazionale di pittura, scultura e fotografia, intitolata I Mori. La mostra I Mori vuole essere un omaggio dall'arte delle opere esposte a quella che contraddistingue i manufatti stefanesi, espressione della bravura degli artigiani del luogo, sintetizzata in una figura di grande evocazione storica, il moro spesso ricorrente anche nella vasta e varia produzione locale. Presente all'inaugurazione anche l'assessore regionale ai beni culturali e identità siciliana, dottor Alberto Samonà. Il governo regionale è presente in tutte e 9 le province della Sicilia, non potevo non essere a Santo Stefano di Camastra per questa biennale importante con tanti artisti provenienti anche da diverse parti del mondo. La dimostrazione che nel nome della cultura si può superare l'emergenza, si può superare la pandemia. Consentitemi una bella mostra da vedere che apre un po' l'inizio della stagione culturale di Santo Stefano di Camastra. Tra breve inaugureremo proprio qui un'altra importante mostra sull'archeologia dei Nebrodi. Ecco, quando si riparte nel nome della cultura, nel nome dell'arte, vuol dire che abbiamo vinto, e la battaglia contro la pandemia passa anche da questo nutrimento dell'anima. Sicuramente ci sono tutte le potenzialità da parte della Regione Sicilia per cercare di sviluppare quelle che sono le risorse e puntare molto sul turismo. Si parla tanto, si è parlato tanto, ma forse si è fatto poco. Guardi, ha ragione, io non credo a quelli che dicono potremmo vivere di turismo, potremmo vivere di cultura. È una buona pratica della politica, di chi amministra, quindi di chi governa, è quella di creare le condizioni affinché si possano sviluppare i territori nel nome del turismo e nel nome della cultura. È quello che stiamo facendo con il governo regionale a tutti i livelli, investendo sulla cultura, mettendo i nostri beni culturali potremmo dire al vertice ideale di una potenziale classifica di cose da fare. La cultura è importantissima perché diventa veicolo economico per la nostra isola. Il presidente nazionale di Asso Turismo Confesercenti, l'agrigentino Vittorio Messina, invita il sindaco di Agrigento Franco Miccichè a seguire l'esempio del sindaco di Noto, che ha sospeso per il 2021 il pagamento della tassa di soggiorno. Vittorio Messina afferma: l'abolizione della tassa sarebbe un segno concreto per la ripartenza turistica attesa dopo l'emergenza sanitaria, perché renderebbe più appetibile le località turistiche. La decisione presa dalla giunta comunale di Noto va in questa direzione, nonostante la città si proponga come una delle mete privilegiate del turismo isolano.
Versa in stato di abbandono e degrado piazza Crisafulli nel centro città di Messina. L'immagine del luogo non è bella per i residenti e nemmeno per i turisti che percorrono la via Sant'Agostino che conduce al santuario di Montalto. Con la ripresa dell'attività crocieristica, infatti, i turisti che decidono di fare un'escursione nel centro cittadino potrebbero transitare da questa strada per raggiungere il santuario mariano e vedere dunque questo scenario non edificante anche per la comunità messinese. Ancora una volta dobbiamo purtroppo mettere in evidenza come Messina sia una città sporca anche a causa di comportamenti poco corretti da parte dei cittadini. Questa villetta è anche un bivacco per senza tetto e inoltre stiamo vedendo rifiuti abbandonati per terra da chi sosta in quest'area. C'è poi la responsabilità di chi gestisce il territorio, l'amministrazione comunale e Messina Servizi Bene Comune. Se è vero che le bottiglie, le cartacce e la plastica gettate in strada sono conseguenza dell'inciviltà di alcuni messinesi, è pur vero che la manutenzione del verde pubblico è a carico dell'amministrazione comunale e della società che si occupa dei servizi. Tale manutenzione chiaramente non c'è, dal momento che le aiuole sono piene di erbacce e rifiuti. È quindi auspicabile un maggior controllo del territorio. Lasciare la piazza in queste condizioni non è davvero più accettabile. Siamo nel cuore della città dello Stretto, a pochi passi da Piazza Duomo, da Piazza Antonello e dalla chiesa Oratorio della Pace che custodisce le barette. Probabilmente servirebbe uno sforzo in più per poter mantenere pulita questa villetta, che potrebbe essere fruita anche da bambini e anziani. I carabinieri della stazione di Porto Empedocle hanno arrestato un 28enne di Agrigento in seguito all'aggravamento della misura cautelare. L'uomo è indagato per stalking e nonostante fosse sottoposto già agli arresti domiciliari avrebbe continuato a perseguitare l'ex fidanzata, una giovane empedoclina, con ripetuti messaggi e chiamate. Il 28enne era stato sottoposto prima alla misura del divieto di avvicinamento alla persona offesa, poi, secondo quanto ricostruito, avrebbe disatteso le prescrizioni con ulteriore aggravamento del provvedimento che lo aveva spedito ai domiciliari. Adesso una nuova violazione, questa volta per lui si sono aperte le porte del carcere di Sciacca. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco vi aspetto. L'ospedale Villa Sofia di Palermo non paga le indennità ai lavoratori per un problema burocratico. I sindacati sono sul piede di guerra. Vediamo. Ok, siamo passati dal essere dichiarati eroi a una situazione in cui tutto quello che ci era stato promesso non è stato mantenuto. In più assistiamo a una paralisi amministrativa in quanto l'assessorato non ha nominato il componente del collegio sindacale dei revisori e quindi il nostro direttore non può procedere a tutti quelli che sono stati gli accordi per quanto riguarda sia le progressioni economiche orizzontali, sia il pagamento del bonus Covid e altri accordi che sono stati già sottoscritti da tanto tempo e che non trovano attuazione. Io l'unica cosa che voglio dire è che noi oggi qua stiamo manifestando pacificamente, abbiamo delle aspettative, speriamo che il nostro assessore finalmente nomini questo componente del collegio sindacale per finalmente arrivare a una soluzione condivisa. È un problema che si sta verificando in molte aziende. Oggi ovviamente stiamo iniziando da qui, da questa azienda ospedaliera di rilievo nazionale, dall'azienda Villa Sofia Cervello, la quale sostiene a seguito di diverse riunioni sindacali che per pagare il bonus Covid ha la necessità comunque di fare certificare i fondi e di farseli certificare dal collegio revisori in quanto manca un componente di nomina assessoriale. Lo sappiamo benissimo che ogni azienda può agire unilateralmente al di là dei componenti di nomina assessoriale del collegio revisori, perché comunque non si può scaricare su altri, diciamo, una inadempienza alla pubblica amministrazione. È anche vero che dall'altra parte, dalla parte assessoriale, questa nomina non è mai avvenuta nemmeno nel momento in cui Razza era nelle piena autonomia di farlo prima delle dimissioni. Nemmeno il governatore Nello Musumeci ha adempiuto alle sollecitazioni del sindacato e quindi oggi ci ritroviamo qui di nuovo col primo giorno di lavoro dell'assessore a protestare per la mancanza e il pagamento delle indennità dovute. Però stiamo attenti, non si può sintetizzare e minimizzare solo sull'indennità Covid. Oggi gli operatori sanitari di Villa Sofia Cervello soffrono soprattutto di una mancanza di applicazione di tanti istituti contrattuali, il riconoscimento a seguito delle professionalità, delle progressioni orizzontali e verticali,
orizzontali per avere una fascia in più dal punto di vista economico, verticali per poter progredire nelle professioni. Addirittura mancano ancora ad oggi le nomine di vecchi accordi sindacali fatte su incarichi di organizzazione per cominciare a risparmiare ed evitare incarichi esterni. Invece si continuano a spendere somme all'esterno per dare incarichi ad avvocati esterni e non si procede alla nomina invece dei nuovi avvocati interni per entrare in pieno regime con le proprie attività. Quindi ci sono tante cose che non vanno a Villa Sofia Cervello, ma probabilmente questo è il riflesso di una politica sanitaria poco attenta alle esigenze dei lavoratori. Non abbiamo nemmeno concluso ancora la vicenda dei buoni pasto elettronici che... Save the date, segnaliamoci questa data, lunedì 14 giugno, Erice, complesso San Francesco. Perché abbiamo anticipato questa data e questo luogo? Ad Erice, che era la terza città più importante degli Elimi, organizziamo, grazie all'assessorato regionale per i beni culturali, questa mostra fotografica con delle immagini, i siti e i reperti degli Elimi, sempre per portare avanti il discorso degli Elimi. Segesta, con Entella e con tanti altri siti della provincia di Trapani sono importanti per questa civiltà, per questo popolo e per questa tradizione che è rimasta un po' nascosta. È la prima tappa che il Parco Archeologico di Segesta, insieme all'assessorato regionale per i beni culturali e l'identità siciliana, porta avanti. Immediatamente dopo, sempre grazie a una convenzione che il parco ha stipulato con l'Istituto Ettore Majorana di Erice, e faremo una mostra archeologica sempre all'interno della struttura dell'Istituto San Francesco che il professore Zichichi ha scelto per questa esposizione. Quindi nell'estate ci sarà la possibilità di visitare una mostra di reperti archeologici degli Elimi che vengono da Entella. Ringrazio anche il sindaco del comune di Contessa Entellina per una positiva collaborazione. A fine settembre, sempre a Erice, sarà la sede di un congresso internazionale. Oltre ad essere la città più importante dal punto di vista della valorizzazione, è sicuramente un sito in cui la storia è evidente. Ci sono queste grandissime fortificazioni elimo-puniche e quindi con collegamento storico, archeologico, ma anche culturale, odierno, moderno, per il futuro della valorizzazione che il parco archeologico continua a fare. Stefano Valenti, coordinatore regionale del settore giovanile scolastico della FIGC, interviene sulla ripartenza e sul futuro. Arturo Cantella. Stefano Valenti, nominato recentemente coordinatore delle attività giovanili e scolastiche della Lega Calcio, vede di buon grado le riprese delle attività agonistiche nelle strutture scolastiche, che sono state limitate o quasi nulle per via della pandemia, che ha visto gli alunni stare a casa. L'iniziativa di ieri al comprensivo Anna Frank ne è una testimonianza. In atto sono tante le nuove attività in essere che si andranno ad effettuare. Diciamo che è una manifestazione importante che il settore giovanile porta avanti da tanti anni, è un progetto rivolto ai bambini e bambine, alle classi delle scuole primarie, quindi della terza, quarta e quinta, e inseriamo pure le prime e le seconde. È un progetto che, oltre al valore educativo che noi vogliamo portare avanti, ha anche una valenza importante dal punto di vista motorio, perché questi ragazzi, queste bambine hanno la possibilità di utilizzare, tra virgolette, questo progetto per fare attività motoria guidata dai nostri collaboratori esperti in attività motoria. Con l'occasione come si guarda a questa ripresa, come pensate di organizzarvi? Ma noi diciamo che siamo già organizzati, perché siamo stati per tanto tempo fermi, ma fermi solo praticamente, perché abbiamo lavorato molto sulla formazione dei nostri tecnici, dei nostri dirigenti, sulla formazione anche sull'informazione ai genitori, e devo dire che adesso abbiamo già iniziato noi con la nostra attività, con i nostri tornei dell'attività di base, con i nostri progetti che non sono stati fermi, pur essendo questo particolare momento dove nelle scuole chiaramente aperte non c'è stata particolarità di zona rossa, abbiamo lavorato tranquillamente con i nostri collaboratori. Devo dire che nonostante tutto siamo contenti, perché siamo
ripartiti con la nostra attività ufficialmente e per noi è la possibilità di concludere questo anno particolarmente brutto con la speranza di dare in questo mese ai bambini la possibilità di giocare, divertirsi, tra virgolette uscire da questo clima un po' particolare e prepararci per la nuova stagione che speriamo possa ritornare ad essere quella stagione che noi conosciamo e che aspettiamo. Come si guarda al futuro fattivamente? Ma io dico che a futuro dobbiamo guardare positivamente, perché è chiaro che è stata una pandemia che ha investito tutti, però credo che con la possibilità del vaccino, e qui invito tutti a vaccinarsi, ci darà sicuramente la possibilità di guardare con molto ottimismo alla ripresa un po' di tutto, non solo dal punto di vista sportivo ma dal punto di vista dell'economia, della socializzazione, di tutte le attività che ci possano permettere, appunto, credo che il vaccino sia la possibilità di poterci dare quella speranza di poter ritornare nella nostra normalità. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.